Il Pettine che all'inizio era difficile identificare Giuseppe Elsa Come hai detto che ti chiami? Giuseppe, e voi? Elsa, ma perché dici voi? So, scacciati Come potrebbero reggere quelle sonorità perfette? Ancora, ferniscila con questi pettini La musica, lasciamola a Giuseppe Ettore, avverta la commissione del festival che voglio visionare al più presto i video scelti da Alfredo La verità è che tu non ci vuoi venire No, non ci voglio venire Ed essere di vergogna di tuo padre E' per questo che non mi hai più cercato Pettino, tu con questo tempo non esci Ma tu mi conosci a me Elsa, dov'è? Ti ricordi una volta ti ho detto che mi sarebbe piaciuto entrare e uscire dalla tua vita con gioia? Da qualche parte lo penso ancora via E' per questo tempo non è un'altra cosa che non mi hai più cercato a me E' per questo tempo non mi hai più cercato a me